Dichiarazione violenta di Silvio Berlusconi Prodi ha mangiato l'Italia Eh, invece Prodi si sta facendo pure la scarpetta Papà, papà, ti devo confidare un segreto Dimmi, papà, che stai? Papà giura che non lo dici Un uomo serio, che significa? Che chiede? Emanuela, tradisce il marito Ma stai zitta papà, non ti permettere neanche i pazzi a questi cosi Manuela è una buona piccinella, una guaglione di cristallo I malaggi cresciuti, Manuela non farebbe mai una cosa del genere No, papà, veramente, lo tradisce Manuela tradisce il marito? Sì Ma che stai dicendo? Non lo voglio neanche sentire Se avresti con l'occhio mi dici, se non è Manuela Ti voglio bene papà, vattene, fammi leggere un giornale Ciao, zio Uè, Manu, bella, bella di zio Come stai? Io bene, tu? Proprio di te stavamo parlando Che stavate dicendo? Manu, Manuela, la mia nipotina del cuore preferita Manu, rimane una cosa, se ti faccio una domanda Tu mi dici la verità? Sempre Manu, Manu, Manu mi ha ricevuto il bucì? Mai Manu, dimmi una cosa Tu quando fai l'amore Parli mai con tuo marito? Certo, se mi telefono rispondo Vai, ah, non lo bella Grazie a tutti.